Rinnovare un successo è sempre un'arma a doppio taglio. C'è in agguato il tranello di non centrare il bersaglio. Ma questa nuova Serie 5 di BMW ha invece segnato un altro punto. Dopo quasi mezzo secolo e quasi 8 milioni di esemplari venduti dall'uscita del primo esemplare, la settima generazione è più snella nell'aspetto e con tanta tecnologia a bordo da cambiare il modo di vivere l'automobile. A questo punto mancano solo infrastrutture e la benedizione della legge perché quest'auto si possa guidare in completa autonomia. Ma già parcheggia da sola, comandata dalla chiave di avviamento, sistema peraltro molto riduttivo per definire un sistema dall'aspetto di uno smartphone e in grado di accendere l'auto o perfino conoscerne l'autonomia residua e quanto manchi al cambio dell'olio. Di fatto la Serie 5 oggi è completamente nuova, è più leggera di 100 kg, ha un CX ridotto a 0,22 e i sistemi di ausilio alla guida sono così avanzati che potrebbe guidarsi da sola. Auto importante, sfiora dal basso i 5 metri, ha il cruscotto interamente digitalizzato e all'interno che si ha modo di apprezzare la valanga di tecnologia immessa nell'auto, con contagiri e contachilometri che escono dalla plancia in un connubio ideale tra passato e futuro. L'infotainment è visibile su un display di 8 pollici e 8, ma a richiesta se ne può far installare uno più grande, oltre i 10 pollici, interamente a sfioramento e con applicazioni attive, dal meteo alle condizioni della strada davanti a noi. Per i pigri, che non vogliano nemmeno appoggiare il dito sullo schermo, inoltre, c'è la possibilità di alzare il volume o addirittura cambiare canzone o stazione radio semplicemente con dei gesti, grazie ad una telecamera nella parte superiore del vetro, che riconosce le intenzioni del guidatore. Motori, benzina e diesel, per libri da plug-in si dovrà aspettare la primavera, con potenze sempre generose, compresa la sportiva Serie M e una particolare versione destinata all'Italia, con 249 cavalli per mantenersi al di sotto del superbollo. I prezzi della nuova BMW Serie 5 Berlina partono da 50.800 euro, mentre la versione top di gamma 540i X-Drive con allestimento M Sport supera i 75.000.